Le parole sono pietre. Le parole sono pietre. Le parole feriscono. Le parole colpiscono. Le parole hanno un peso. Le parole di favore reso. Le parole di chi abbiamo offeso. Le parole sono pietre. Le parole per costruire. Le parole per unire. Le parole fondamentali. Le parole mediche dei nostri mali. Le parole che fanno muro. Le parole che rompono il muro. Le parole sono pietre. Sono parole immediate. Le parole elaborate. Le parole facili per capire. Le parole difficili per contraddire. Le parole della gente comune. Le parole senza ragione il lume. Le parole sono pietre. Le parole per amare. Le parole per odiare. Le parole della festa. Le parole di ciò che non resta. Le parole belle per stare vicini. Le parole per collare i bambini.